Una bellissima giornata di sole qui a... Nothing ill Nothing ill, nothing ill Nothing ill Nothing ill Nothing ill Qui ce ne sono i mani Questa è la casa Andiamo sulla via qua Facciamo questa La brevia La brevia La brevia G magical Ma fare ci sono? Massimo Si La parab paccia È nella versione La buying base La sindizia